Grazie a tutti. Veniamo sotto. Forza. San Silvestro gira il cavallo. Torretta avvicinati. Via Tosto. Piano, piano. Torretta avvicinati. Piano, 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 piano. San Silvestro gira il cavallo. San Pietro. Torretta torna sotto. Forza, piano, piano. Via Tosto gira il cavallo. Siete girati. Tranquilli, tranquilli, dove andate? Quindi, tranquilli, dove andate? Quindi, tranquilli, dove andate? Quindi, tranquilli, dove andate? Quindi, tranquilli, dove andate? ha forzato il canapo, la corda pesante e un quintale, che il mossiere molla alla partenza. Il cavallo è ricaduto, ha forzato il canapo, la corda pesante e un quintale, che il mossiere molla alla partenza. Grazie a tutti.